Un risotto super cremoso e facile da preparare, il risotto con zucca e stracchino è veramente buono buono. Taglia a metà la zucca, poi in quarti ed elimina i semi e la parte filamentosa. Io la cuocio poi velocemente al vapore per togliere più facilmente la buccia. In una padella fai andare un trito di sedano, carote e cipolla con un giro d'olio. Aggiungi e tosta il riso. Sfuma o con del brodo vegetale o se preferisci con del vino bianco secco. Aggiungi poi la polpa della zucca tagliata a cubetti e privata della buccia. Aggiungi il brodo vegetale e aggiusta di sale se non hai salato direttamente il brodo. Porta a cottura aggiungendo gradualmente sempre il brodo e mescolando spesso per rendere il risotto sempre più cremoso. Quando il riso sarà quasi cotto, ancora un po' al dente, spegni il fuoco, aggiungi il burro che deve essere ben freddo a tocchetti e del parmigiano grattugiato, se preferisci anche del pecorino, ci sta benissimo. Abbondante pepe che io adoro con la zucca. E dopo un'energica mescolata, fiocchetti di stracchino. Mescola ancora e lascia riposare un paio di minuti. E voilà.